Massimo Bettin, segretario provinciale del Partito Democratico di Padova. Parliamo delle primarie che appunto si sono appena svolte, primarie del PD, vittoria schiacciante di Alessandra Moretti con un 66%. Beh, un'affermazione netta dentro un'affluenza che reputiamo molto buona, il segno che le persone hanno scelto di loro sponte liberamente, come è nel senso delle nostre primarie, e hanno dato un'indicazione forte anche al Partito Democratico di scommettere su questa giovane donna, giovane dirigente, che evidentemente viene ritenuta la persona giusta per avviare una sfida molto difficile ma possibile, su cui crediamo molto, che è la sfida a Zaia. Un'affluenza, dicevi, consistente, appunto molti più degli iscritti sono andati a votare. Ma noi intanto è un tema di metodo, al di là delle asticelle su cui poi magari dirò qualcosa, c'è un tema. Il Partito Democratico, il centrosinistra, sulle scelte importanti non sceglie nelle sue stanze, non fa scegliere i capi corrente, non fa scegliere i capi bastone, si apre a una decisione collegiale con migliaia di cittadini che votano liberamente a scrutinio segreto, dentro una consultazione verificabile e non aleatoria come altre che abbiamo visto anche recentemente. Da questo punto di vista l'affluenza secondo me è stata positiva, va tenuto conto che le primarie sono state indette di fatto 20 giorni fa e abbiamo voluto farle presto perché vogliamo entrare subito nella competizione con Zaia e col nostro candidato. Non hanno avuto il battage nazionale, mediatico che avevano magari le primarie di Renzi o altre primarie importanti, e quindi io considero che comunque le migliaia di persone, oltre 40.000 in Veneto e quasi 9.000 a Padova, che hanno raggiunto i nostri seggi in una giornata anche piovosa, un po' uggiosa, sia un risultato molto buono. Moretti quindi contro Zaia, come sarà la sfida? Sarà una sfida che parte subito, che non farà sconti, perché vede, il Veneto è una regione bellissima, il governatore Zaia io non so se ha governato bene o male, sicuramente molte cose che poteva fare non le ha fatte, e questo è un po' anche il suo limite. Sento molti amici, persone che dicono sì, Zaia ha fatto niente del male, neanche niente del bene, e noi vogliamo invece che si cominci a fare con determinazione qualcosa di importante per questa regione. Non ci accontentiamo del galleggiamento, vogliamo rispondere ai problemi dei cittadini, in primis sul lavoro, e con Alessandra ce la faremo, e ce la faremo anche a comunicare bene questo messaggio.